IACOPO! Tutte le persone che incontri possono perdere qualcosa, eh? Ho perso una cosa. Chiedi a lui, ho perso qualcosa. Lui ha perso qualcosa e lui ha perso qualcosa. Io sono IACOPO e vivo in un guscio di lumaca in mezzo alle montagne. Non so però se ci sono i pesci qua. Ciao, amico mio. Dovresti venire tu sul palcoscenico con me. C'ho l'amore che è mio. In questo teatro c'è lo stesso odore, da sempre. Però hanno tutti i sigli che ci ho fumato. Dante, dove sei? Mi vedete in bellezza, eh? Io me ne sono andato via. Me ne la faccio più. Andiamo! Cambiarla, dovrebbe bene pure a te, sai. Hai paura a me? Nel mezzo del cammino di nostra vita mi ritrovai in una selva oscura che la diritta via era sbarrita. Io voglio andare da questo paese, da questa casa. Ma certo, da questo mondo. Ma dove vai? Corri Teresa, corri! Andai, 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 andai! Non guardarla. Non guardarla, Silvano. Io ho dovuto imparare a non attaccarmi troppo alle case. Ho imparato a lasciarle andare. Comunte. Ehi, andai. Andai, andai. Conunte. Ehi, andai! Ehi. Ehi. Grazie.